Ok Luciano Germano, team greco Vai Luci! Vedi qua Spina Eccolo lì, hai visto la peccettina? Vai Lu! Vai Luciano! Vai Luciano! Vai Luci! Vai Luciano! Vai Luciano! Vai Luci! Vai Luci! Lu vai di low kick Lu vai di low kick Ancora Lu ancora Vai Lu ancora gamba avanti Vai Lu vai Lu Vai Lu vai Lu Lo kick Lu lo kick vai ancora Vai Lu lo kick Vai Lu vai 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 Lu vai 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 Lu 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 vai Ok Brava Forza Vai Lu vai Vai Lu Vai Lu vai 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 Vai Lucio, brava, brava Dai Lucio, brava Dai Lucio, brava Dai Lucio Vai Lu, vai Sui tuoi ginocchio Vai Chiara Vai Lucio Vai Chiara Ok Chiara dai va bene spara brava brava tu di nuovo vai luci vai luci vai brava brava ok luci ok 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 vai buona luci non muocare non muocare va bene va bene va bene va bene vai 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 Grazie a tutti. Vai Luci! Vai Luci! Vai Luci! Vai Luci! Vai Luci! Vai Luci! Vai! brava, vai, brava grazie a Luciano brava ma che qualifichi vai, vai vai allora vai vai allora vai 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 brava brava Luciano Vai! Vai Signone! Vai Signone! Vai Signone! Bravo! Brava! Vai! Spirizzo! Vai! Vai Lussana! Prendete il posto di città di affatto! Forza! Brava! bravo dai vai dai lontano 10 secondi 1, 2, bravo chiudi il match, tutti bravo bravo vale vai grazie bravo vince all'angolo blu chiara vinci bravo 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 bravo